Se state ascoltando questa puntata, significa che abitualmente o occasionalmente ascoltate podcast. Sapete che cosa è. Potrebbe anche essere che questa invece è la prima volta. Ci siete arrivati da Apple Podcast, Spotify, Spreaker. Comunque, oggi, compaternitiani, vi parlo di podcast e vi do qualche chicca da ascoltare. Io sono Emanuele Cocco e questa è La Compaternita, il podcast che, senza prendersi troppo sul serio, fa un po' di chiarezza sulla professione più bella e complicata del mondo, quella del papà. Io sono tuo padre. Papà? Non permettere mai a nessuno di dirti che non sai fare qualcosa. E perché ci avete fatti? Perché a me piace scopare. Tu ci credi in Dio? Dipende da come va il mese. Papà non lo vedo spesso, ma so che lui per me ci sarà sempre. Senti, amore bello cristiano del papà, ma che cazzo ti frega te? Papà è una persona insostituibile nella vita di una ragazza. Papà! Quando vedo che hai le possibilità che non ho avuto io rivivo attraverso i tuoi occhi e mi sento felice. È come avere tutto di nuovo. È bello. La Compaternita. Curiosità, approfondimenti e consigli degli esperti per trasformare un semplice papà nel supereroe della famiglia. A cura di Emanuele Cocco. Faccio podcast da qualche mese, non so se posso definirmi un podcaster perché effettivamente guardando tutti gli altri podcast che seguo le puntate sono tantissime, ma veramente tante, a volte superano le 200 puntate, a volte meno, ma comunque io sono alla mia 10ª puntata. Però è un esperimento che ho voluto fare per tante ragioni. La prima forse crescere, perché tanti dicono che, ed è vero, l'ho appurato sulla mia pelle, parlando davanti a un microfono, facendo podcast, c'è una sorta di crescita personale. Avevo anche un'esigenza importante, mi piaceva colmare quel buco che c'era in tutti i podcast che parlano di educazione di figli e quindi cercavo una cosa più spiritosa e più riferita ai papà come me, perché di questo io so parlare. Nel proporlo mi sono accorto che però il podcast non è così tanto conosciuto e allora mi sono detto ho 45 anni, probabilmente è una questione di età, è una questione che i miei amici, le persone intorno a me sono tutte un po' ultra quarantenni più o meno, ma in realtà mi sono reso conto che non è così, perché ho scoperto che ascoltano podcast i diciottenni e i sessantenni e non ci sono poi tante differenze o delle peculiarità riferite all'età, e quindi ho capito che il podcast innanzitutto o ti piace o non ti piace. Se ti piace inizi ad ascoltare diversi podcast e ti fai una cultura e ti fai le tue proprie scelte. La cosa molto bella del podcast è che tu scegli cosa ascoltarti. Il contenuto audio non lo subisci ma lo scegli e questo è importante. La situazione dei podcast nel mondo è molto più grande rispetto all'Italia. Si dice sempre che in Italia sta arrivando, ma io mi ricordo che quasi da ragazzino già sentivo parlare di podcast. No, forse da ragazzino no, perché ragazzi bisogna andare indietro un bel po' di anni, però comunque 10 anni fa di podcast se ne parlava già e si sapeva già che cosa era. In Italia è vero, sta arrivando, nel mondo è veramente una cosa che tantissimi ascoltano, ci sono podcaster molto famosi, ci sono serie fatte veramente bene. Chi ascolta podcast? Ho provato a immaginare chi potrebbe essere l'ascoltatore tipo di podcast, ma in realtà non c'è una categoria e non c'è un momento della giornata. Certo, chi sta tanto in macchina probabilmente è più propenso e ha occasioni per ascoltare podcast e magari si fa anche incuriosire un pochettino dal podcast. Lo sport è un altro sistema interessante per ascoltare podcast, soprattutto negli sport individuali, la corsa, la bicicletta, il fare pesi in palestra. Quando si fanno spostamenti con i mezzi, metropolitana, autobus, piccoli viaggi, ci sono tantissimi ragazzini che ascoltano podcast. Quando porti fuori il cane, mia cugina Maria ascolta podcast e ha ascoltato le mie puntate della Compaternita nel suo momento podcast, così lo chiama lei, mentre porta fuori il cane. Quali sono le tecnologie e le applicazioni che ci permettono di ascoltare podcast? Il primo che vi cito e che vi invito tutti a scaricare, se state ascoltando podcast da una piattaforma diversa da questa, è Spreaker. Spreaker è un'app gratuita per tutte le piattaforme, per i sistemi fissi, per i sistemi mobile, è gratuita ed è un compagno veramente di vita
molto molto ben organizzato, molto ben fatto, si possono salvare le puntate, si può fare il download, ci sono sempre delle proposte interessanti ed è la piattaforma per ascoltare podcast secondo me più intuitiva che c'è. E poi arrivano tutti gli altri, iTunes, ovvero Apple Podcast, Spotify, Google Podcast. Adesso YouTube anche non ha una sezione podcast, però diciamo che chi pubblica podcast può condividerli su YouTube e verranno fuori sotto forma di file audio, quindi ci sarà un'immagine di copertina che è sempre quella e ci sarà il file audio. Questo serve per chi è poco pratico magari di podcast e un po' più pratico di YouTube, con la differenza che diciamo YouTube per essere visto deve continuare a rimanere aperto sul telefono. Nel momento in cui io esco da YouTube si ferma anche la riproduzione. Ma membri della compaternita, papà bomber, super papà, veniamo all'argomento di oggi. Oggi a me piacerebbe aiutarvi a aumentare un pochettino la consapevolezza del podcast, a farvi conoscere un pochettino di più le realtà che navigano all'interno delle pagine, in questo caso di Spreaker. Esistono molti podcast oggi, certo siamo ancora in una fase di sviluppo, quindi non posso dire che ce ne sono miliardi, però insomma pian pianino stanno crescendo sempre di più. Alcuni sono realizzati da importanti testate come Repubblica.it, Vanity Fair, ci sono gruppi che realizzano diversi tipi di podcast, tutti sotto uno stesso cappello. Altri invece sono fatti da persone singole, coadiuvate magari da qualcuno come la compaternita, e anche se sono realizzate forse un po' amatorialmente, puntano sui contenuti. Cerco oggi di avvicinare un po' di più le persone al podcast, probabilmente, anzi sicuramente ascoltando la compaternita, a meno che non sia la prima volta, già conoscete questo mondo. Se è invece la prima volta, ascoltate un pochettino i suggerimenti che desidero darvi oggi per esplorare ancora di più questo bellissimo mondo. Ho fatto una selezione di alcuni podcast sulla sezione degni di nota di Spreaker, perché davvero sono veramente tanti, le ore della giornata sono quelle che sono, non è che posso ascoltare podcast dalla mattina alla fine. Mi piacerebbe che voi li guardaste magari sia con un'ottica di ascoltatore e quindi scegliere i contenuti, ce ne sono per tutti i gusti, da quelli che parlano di chiesa, a quelli che parlano di problematiche, a quelli che parlano di sport, a quelli che parlano di figa, a quelli che parlano di tantissime tipologie di podcast. Guardateli anche forse con un'ottica un po' più professionale. Ci sono tantissime aziende oggi che stanno credendo nel podcast. Con il podcast è ancora molto difficile riuscire a eguagliare le performance, soprattutto di guadagno degli YouTuber, perché le cifre sono completamente diverse, gli ascolti sono completamente diversi. Ma con il podcast si può fare una cosa bellissima per ogni azienda: dare credibilità o alla persona che si occupa di portare avanti il podcast o all'azienda che con varie tematiche sviluppa argomenti inerenti alla propria attività. Credetemi che ci sono situazioni in cui le persone singole hanno creato un podcast che parlava di un certo tipo di argomento e hanno acquisito una grandissima credibilità e hanno alzato anche le proprie tariffe grazie proprio al podcast. Bene, veniamo alla mia selezione personale. Non sono tantissimi, ma quelli che vi dico sono quelli che io preferisco e che ascolto con grande interesse. Il primo non posso non citarlo per primo, perché è stata, diciamo, anche se non ci conosciamo, la persona che mi ha introdotto nel mondo del podcast, ed è grazie a lui se io ho imparato quelle piccole regole che mi hanno portato a crearmi un canale tutto mio. La compaternita esiste grazie a Passione Podcast di Andrea Ciraulo. In questo caso è un podcast che insegna alle altre persone a fare podcast, e Andrea, gli do del tu e lo chiamo per nome, è partito proprio da zero, cioè il suo primo podcast è stato: voglio fare un podcast, non sono capace, inizio con una puntata di podcast e man mano vi spiegherò i miei progressi e vi spiegherò quello che io imparo, perché lo voglio imparare insieme a voi, sbagliando davanti ai vostri occhi. Adesso Andrea ha fatto un grande successo e le sue tematiche spaziano un pochettino da quello che è la tematica di voglio fare un podcast, ma ogni sua puntata ha comunque un argomento inerente
o che va via parallelo con il mondo del podcast. Vi consiglio di ascoltare Passione Podcast se avete intenzione o vi stuzzica l'idea di potervi fare un podcast da soli o da zero. Vi assicuro che lui ci è proprio riuscito. I primi podcast che faceva li faceva in macchina con l'auricolare del telefono ed è riuscito ad arrivare dove è arrivato adesso, quindi bravo Andrea e ascoltatelo. Rimanendo sempre nella tematica come fare podcast, c'è un'altra serie, a me piace chiamarle serie, che vi propongo, che è Come fare podcast di Gianni Gozzoli o Gozzoli, non so bene come si pronunci, e chiedo scusa a Scior Gianni se l'ho pronunciato in una maniera sbagliata, ma in realtà l'ho detto in entrambi i modi. Ecco, Come fare podcast è strutturato un pochettino in maniera diversa rispetto a Passione Podcast di Andrea Ciraulo, perché qua le puntate sono cortissime, io intendo che vanno dai 3 ai 5 minuti massimo, mentre Passione Podcast per scelta fa puntate di circa un'oretta, mentre qua le puntate sono molto ma molto più corte. Ad oggi si trattano argomenti come la call to action, come fare il trailer, come scegliere la musica, come fare l'introduzione, come coinvolgere l'ascoltatore, come registrare in esterna. È interessante, ripeto, la vostra curiosità deve essere quella di interessante, si potrebbe fare un podcast. E allora sia Passione Podcast che Come fare un podcast possono aiutarvi a farvi un'idea un po' più approfondita della questione. Se siete amanti delle storie che vi fanno veramente immergere nel racconto, i prossimi 2 podcast non perdeteveli, perché hanno un racconto eccezionale, un sound design incredibile, degli speaker che sono bravissimi e quindi non potete perderveli. Il primo, inevitabilmente da segnalare, è Veleno, la serie realizzata da Repubblica.it con la voce di Pablo Trincia, scritto da Deborah Campanella. È un podcast in 7 puntate che racconta una storia che è un po' sparita dalle cronache dei giornali. Racconta una storia di 20 anni fa successa in provincia di Modena, dove 16 bambini furono allontanati per sempre dalle famiglie e queste famiglie furono accusate di far parte di una setta di satanisti pedofili. È una storia che parte in un modo e ha tutto un suo evolversi che vi invito a scoprire, perché Pablo ha fatto un lavoro di reportage incredibile, ha ritrovato delle cose che si sentono in puntata eccezionali. Non è una serie che probabilmente vi giunge nuova, perché Veleno ha avuto un successo incredibile e quindi se volete per 7 puntate da circa un'oretta l'una essere trasportati in un mondo in cui veramente ne succedono di tutte, e poi stiamo parlando di bambini e noi della Confraternita siamo piuttosto sensibili all'argomento, è proprio il primo podcast che dovete andare a scaricare o dovete andare ad ascoltare. Il secondo è sempre di questo tipo, un po' più leggero, insomma, racconta sempre storie realmente successe, si chiama Demoni Urbani, anche questo un podcast che ha avuto un successo incredibile, però papà, vi sto suggerendo delle cose per cominciare, insomma, non vi sto dando la chicca delle chicche delle chicche delle chicche. Partiamo dalla base, se volete fare un podcast ci sono quelli là, se volete delle storie immersive vi consiglio vivamente di partire da queste. La voce di Francesco Migliaccio in questi podcast è da paura. Io che sono un videomaker e che sono sempre alla ricerca di speaker professionisti, se nei miei progetti avessi budget metterei sempre un Francesco Migliaccio che parla. Indicativamente durano 30 minuti le puntate. Cosa racconta Demoni Urbani? In ognuna di queste puntate, che sono ideate, non l'ho detto, da Simone Spoladori, viene raccontata una storia criminale realmente successa, con tutti i retroscena e le sorprese, con un, ripeto, Francesco Migliaccio che gli dà quel tocco. Ma poi il sound design, dovete sentire, è proprio fatto bene, ci sono delle musichette, gli effetti, le pause. Sentitevi Demoni Urbani, perché anche questo, insieme a Veleno, è un viaggio che non vi stancherà mai. Sempre in argomento storie, leggende metropolitane, ho fatto una piacevole scoperta in queste ultime settimane. Avete presente Pinuccio di Striscia la Notizia? Pinuccio, quello lì. Ecco, andate a cercarvi strade e leggende, perché Pinuccio, con puntate da 5 o 6 minuti, racconta alcuni luoghi attraverso le leggende che si sono tramandate di generazione in generazione. È veramente una pillolina, quindi non è impegnativo, è molto veloce, molto leggero.
Pinuccio ha un bel modo di raccontare, andatevelo ad ascoltare perché ne rimarrete sorpresi, ne rimarrete davvero sorpresi, ne sono convinto. Il podcast si ascolta anche per una crescita personale, ci sono tantissimi podcast che parlano di coaching, di formazione, di come gestire al meglio le proprie energie, di mindfulness, di strategie, di digitalizzazione, di marketing, di vendita, di analisi, di controllo, eccetera. Quindi non posso non partire da chi ha inventato praticamente questa tipologia, questa categoria di podcast, ossia Giulio Gaudiano con il suo Strategia Digitale. Non so più neanche a quante puntate è arrivato, ma vi consiglio di ascoltarlo. Hanno una durata varia, insomma, variano da pochi minuti, da una decina di minuti fino a passare l'ora. Trattano veramente di ogni cosa. Io sono nella sua pagina adesso, che poi comunque metterò insieme a tutte le altre pagine nelle note del podcast, e trattano argomenti tipo come fare audiolibri e pubblicarli su Amazon, migliorare il personal brand, come vendere calzature online, come scrivere chat e inviare mail per vendere, guardare, studiare e copiare quello che fanno gli altri, insegnare e programmare i bambini con Sketch, bilanciare lavoro e vita personale, didattica a distanza, ispirare, coinvolgere ed emozionare con il video digitale. Giulio Gaudiano, e tra l'altro è un bravissimo narratore, ci racconta tutto questo e ci aiuta a migliorare come persone, come azienda e come rapporto con tutti. Strategia digitale, Giulio Gaudiano. Rimanendo in tema di crescita personale, crescita aziendale, queste tematiche un po' marketing, un po' coaching, un po' life, questi nomi un po' così, vi segnalo, ragazzi, We Are Makers di Marco Putelli. We Are Makers, come faccio a dirvi cos'è We Are Makers? Pensate che andando a scorrere le sue puntate sono sceso di una 20-30 puntate perché non le ha più numerate e sono arrivato alla puntata 244, quindi molte puntate fa era la 244. Come faccio a dirvi quanti argomenti tratta, di cosa parla, eccetera? Provatelo, perché racconta davvero di situazioni di lavoro, soprattutto nella sua storia è un maker, cioè lui fa le cose, fabbrica i prodotti che vende. Nella sua descrizione dice: nel 2012 ho perso tutto. Oggi, dopo 6 anni di risalita, ho ricostruito con successo la mia vita professionale diventando un maker. Se anche tu costruisci i tuoi prodotti, ma ancora non li vendi online, oppure li vendi con scarsi risultati, questo è il posto che fa per te. Se anche voi siete dei maker e avete voglia di approfondire un pochettino tematiche del vostro settore, della vostra situazione, della vendita online, del marketing in generale, Marco Putelli in 15 minuti, ma variano perché alcune volte ci sono dei live che durano anche 50 minuti, vi racconta un po' di cose che sa e fa delle considerazioni interessanti che sicuramente possono essere spunto di riflessione e spunto di idee per qualcuno. Ci sono delle persone che hanno cercato di hackerare la creatività degli artisti. È il caso di Hacking Creativity, un progetto che tra gli altri ha fatto anche Edoardo Scognamiglio, che vorrei dire che è un collega, ma purtroppo non lo è, nel senso che Edoardo Scognamiglio ha un'agenzia, tra le altre cose, perché ne fa di cose, ha una video agency, un'agenzia che fa strategie video che si chiama Combocat e a cui io mi ispiro da tantissimo tempo, però sono un semplice videomaker piccolino e cerco di ragionare come loro portandolo nel piccolo. Comunque Edoardo Scognamiglio e la sua gang intervistano in puntate da mezz'oretta l'una personaggi noti del panorama italiano e anche a volte mondiale per cercare di hackerare la loro creatività nei settori in cui operano. Ad esempio, come si scrive un romanzo finalista al premio Strega con Marco Balzano, che è uno scrittore, oppure il presente e futuro dei creators con Luca Casadei, oppure come si scrivono le hit con Danti, Luca Mazzucchelli, uno psicologo, uno sceneggiatore, Alessandro Fabri, Pablo Trincia per Veleno, e quindi quando il giornalismo diventa seriale. È una serie fatta veramente bene, faccio i complimenti perché tra l'altro sono nati da poco, forse da un annetto, e hanno subito conquistato il mio cuore. Li ascolto sempre molto volentieri. Hacking Creativity, andate a cercarlo su Spreaker. Se vi piacciono i libri sulle autobiografie, se vi piacciono i film con le storie vere, le storie di persone che
hanno compiuto delle imprese, vi consiglio di ascoltare Pazzi di Vita di Sebastiano Perbellini, puntate da 30 minuti circa. In questo canale Sebastiano intervista atleti, imprenditori, artisti, viaggiatori, tante altre persone di tante altre professioni diverse da cui si può trarre ispirazione. Andatevelo ad ascoltare. Si parla di gestire le emozioni, vincere la battaglia con il cancro, esprimere l'unicità, affrontare le difficoltà, la scalata da ragazzo timido ad imprenditore, puntate che variano circa da mezz'ora a 60 minuti. Il consiglio che dà Sebastiano Perbellini è capire sempre ciò che si è, dedicarsi ai propri sogni, vivere, viaggiare, lavorare sodo, avventurarsi alla ricerca della propria libertà. Pazzi di Vita, il podcast di Sebastiano Perbellini. Ora arriviamo a due podcast che a me piacciono per l'anticonformismo che trasmettono nell'ambiente. Mi piacciono proprio perché sono corti, quindi non durano tanto, te li ascolti anche, non lo so, nelle piccole pause che si ha a disposizione, ma veramente sono molto ma molto simpatici. Il primo è Settimana Grezza. Cito semplicemente la loro descrizione, che è tutte le notizie necessarie per poter litigare con i tuoi parenti durante le chiamate su Skype nel periodo di isolamento. Già sono geniali. La copertina del podcast mi ha incuriosito subito perché è fatto molto molto divertente, molto strana, e quindi ha attirato subito la mia attenzione. E poi ho ascoltato le puntate, loro sono geniali, mischiano frasi prese dalla televisione a commenti, a suoni, eccetera. È molto molto bello. Settimana Grezza, ascoltate una puntata e fatemi sapere cosa ne pensate. Un altro che invece ho iniziato ad ascoltare, attenzione qua, contenuti espliciti, è Posso Dire. Posso Dire è un podcast fatto da un gruppo di ragazzi che veramente hanno caratteristiche diverse, tutte diverse gli uni dagli altri, e questo li rende veramente unici. Io che faccio podcast da poco, però faccio podcast, generalmente tutti i miei podcast quasi sono fatti di interviste, quindi 2 persone, faccio fatica a gestire le pause piuttosto che a non accavallare le voci, eccetera. I ragazzi di Posso Dire sono veramente molto molto bravi perché sono in tanti e riescono ad essere tutti personaggi diversi che hanno delle cose da dire. Cosa tratta Posso Dire? Vabbè, commenti inopportuni su varie notizie attraverso un linguaggio che porta alla mancanza di rispetto. È una cosa un pochettino forte sicuramente. È un po' una demenzialità che probabilmente non a tutti i papà della compaternita piacerà, ma io lo segnalo perché voglio dare un ampio ventaglio di possibilità. Prima di chiudere voglio anche segnalarvi il podcast di una mia amica che ha già iniziato da qualche mese e ha già fatto anche diverse puntate, e si chiama Dai Nonna di Valeria Battaini, che è una ragazza della mia città, di Brescia, un'attrice bravissima e in questo caso anche un interprete di storie scritte da Mariangela Ceruti. Lei le interpreta e cosa sono? Sono storie che la nonna racconta. In questo caso durano più o meno dai 9, 10, 15 minuti e sono fiabe da far ascoltare ai bambini, ma secondo me anche per la bellezza con la quale sono raccontate da ascoltare anche noi adulti. Anche perché, vi dico, se vi ascoltate ste fiabe in macchina, poi andate a casa e fate i fighi a dire che la sapete, che la sapevate voi. Ti racconto una bellissima fiaba e replicate la fiaba che avete ascoltato su Dai Nonna di Valeria Battaini. Mi raccomando, ascoltatela, dategli fiducia, ma sono sicuro che già alla prima puntata avrete voglia di ascoltare la seconda o di far ascoltare la puntata ai vostri bambini, oppure di ascoltarla insieme a loro. Ragazzi, io vorrei citare, qua non è più finita, entrando ad esempio nel panorama sportivo ce ne sono un'infinità, ce ne sono che parlano di NBA, ce ne sono che parlano di calcio, non ne parliamo, di running, di come fare i pesi, ti insegnano a suonare la chitarra, ti insegnano. Scaricate Spreaker e andate anche un po' voi ad esplorare le varie categorie, mettete nei preferiti podcast che volete approfondire, ascoltateveli, cancellate dei preferiti, fate il download delle puntate, entrate in questo mondo di podcast che sicuramente tanto vi può dare, ma sono sicuro che lo scoprirete da soli senza che Emanuele Coco della Compaternita vi debba dire che è bello o non è bello. Siete grandi abbastanza, cari i miei papà.
Io ho finito, ragazzi. Spero anche per questa puntata di avervi dato qualche consiglio utile, qualche kick per poter migliorare un pochettino la vita di noi papà. Ho ancora tante cose da dirvi, ho tanti argomenti che sto cercando di sviluppare. Adesso che la compaternita è fuori da un po' di puntate, qualcuno a cui avevo chiesto se partecipava a qualche intervista sembra che finalmente abbia voglia di partecipare, quindi ho tante cose in serbo per voi. Seguitemi, continuate a seguirvi, parlate della compaternita perché siamo un gruppo, sto cercando di creare anche un bel movimento su Facebook. Comunque in generale la compaternita ovviamente la ascoltate sul sito che è lacompaternita.it, dove ci saranno tutte le puntate e anche un form per propormi, mandarmi, criticarmi, eccetera. Se cercate la compaternita su Apple Podcast, su Spotify, su Google Podcast o su YouTube lo trovate. Vi consiglio però di munirvi di Spreaker perché vi fa fare tutte le cose in maniera molto molto più semplice. Se volete direttamente scrivermi, la mia mail è podcast@lacompaternita.it. Sono sempre alla ricerca di idee, di consigli, di critiche. Voglio crescere, voglio costruire, voglio andare avanti con questo progetto, mi piace un sacco e spero che voi possiate darmi una mano. Sto cercando di far sentire che la compaternita è veramente un piccolo club riservato ai papà. Ragazzi, ho finito. Vi lascio con la mia frase che cerco ogni volta, che è: non mi ha mai detto come vivere, ha vissuto e mi ha lasciato guardare mentre lo faceva. Un abbraccio da Emanuele Coco, vi aspetto nella prossima puntata. Ciao! Io sono tuo padre. Papà? La compaternita. Curiosità, approfondimenti e consigli degli esperti per trasformare un semplice papà nel supereroe della famiglia. A cura di Emanuele Coco.